Una granata ritrovata questa mattina facendo le pulizie, associata poi alla scoperta successiva di una fuga di gas. Paura questa mattina qui al civico 8 di via Goldoni a Spinea. Alle 9 del mattino a chiamare i carabinieri e allertati i vigili del fuoco la proprietaria della villetta, la signora Lorena, ricordatasi dell'ordigno bellico conservato da lei e dal marito per 40 anni e di cui ne aveva completamente dimenticato l'esistenza, fino a questa mattina, quando, recatasi al magazzino degli attrezzi che si trova sul retro della villetta, spolverando, racconta, lo ha visto lì, chiuso in una teca. Da qui il ricordo a ritroso di quando ventenne, insieme al marito, lo ricevette come regalo da un oste dopo un pranzo lungo le foci del Piave, e sebbene all'epoca le rassicurazioni sul fatto che la granata fosse inoffensiva l'avessero convinta, oggi, alla vista di quell'ordigno, il pensiero è corso subito verso il figlio 35enne che vive con lei, ricordando il fatto di cronaca di quanto accaduto ai primi del mese corrente a Gallio, con la morte del coetaneo del figlio, Riccardo Baù, ucciso proprio da un residuato bellico in seguito all'esplosione avvenuta nel cantiere dell'abitazione di famiglia. Quindi la decisione di accertarsi dell'inoffensività o meno della bomba, come se non bastasse la scoperta dei vigili del fuoco solo stamane della perdita di gas, subito riparata. Immediato il tam tam tra i vicini di casa. Adesso siamo molto preoccupati. Lui poteva scoppiare da un momento all'altro, però no, è che qui è un posto di cacciatori, sono pieni di armi, questi qua è un posto da molto mica tanto, così è pericoloso. A parte che potrebbe essere inerte e non funzionante dagli anni che si ha. Comunque sono cose che capitano. Alla fine, l'arrivo nel pomeriggio degli artificieri dell'8° Reggimento Genio Guastatori di Legnaro ha letteralmente fatto tirare a tutti un respiro di grande sollievo. L'ordigno è un falso d'autore, una riproduzione senza esplosivo.